musica non mi muovi un colore ti pusha semplice ho il pompa 35 35 Eri da te, ma che pezzo fa? Ma mica è one shot? Io ho fatto lui. Faccio l'altro io? Ok, dov'è che ti hanno pushato senza armi? Cioè, non... Il mio non aveva armi, aveva solo due shieldoni. Basta, nient'altro. C'è gente? Sì, c'è gente, infatti si va bene. 31 31, 46 È morta la Lentai. Devo farmi un attimo uno shieldone. Ok, sola. Due secondi. Vengo. Ok, c'è un problema. È morto, è morto. Ti giuro che sono morto. Che hanno una cappia destra. Ok. Uh. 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 Molta accaldata. Uh. Ma non sei tu quella macchina. C'è una priorità, priorità, priorità. Vuoi venderli? Ma che cazzo dici? C'è gente, sono messo di col sub dietro. Fidati. A sud, vai. Serio? Eh, lo giuro, erano ridurite con il camioncino nero. Ma di qua? Ecco, li vedi. Ho capito, ho pensato che si scappano. No, non trollo. Non so di modificare. Cioè, trollare... Ora no. Devo sfogarmi per tutte le volte che su coda ho sclerato stasera. Ma scappano. Dimmi te se si può giocare così. Ma dovevano andare a comprare il drop, questi. E poi questi qua mi sargono sopra col sub e ci guardano, guarda. C'è uno blu, scendo io? Scendo anch'io, scendo. Ah, è un altro team. Giustamente. Dovrebbero farci questi. 36, 24, 24. 33, adesso di nuovo. 22. L'ho distrutti. Spaccati, proprio. Quelli laggiù, no? Sì, sì, sì. Uno ha fatto tipo 95, l'altro tipo... 56, 60. Come si rompono ancora il cazzo, eh? 24 a 1. Spero che se pushiamo quelli sotto, questi qua arrivano. 22. Allora, a meno che non facciamo un fight pulito, pulito, pulito. Infatti. Poi è da fare pulito comunque. Aspetta, ho un'idea. Ma anch'io l'ho fatto. 251. 98 l'altro. Penso che mi fa. Però sono morto. Bello. Cioè, li continuo a crescare, no? Ok. Li tracco. Non so se ce la vai. No. Non so se ce la vai. Mi deve a fine. Padomo! Non gioco da... ...da tanto ma ti scopa comunque. Hai capito? E la faccio pure te. Guarda, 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 non capisci giocano. Ma va via, ma serio? Questi shot non li avrei mai missati, mai! Sì, tra le spalle, potrei restarmi. Cosa? Sì, sì, ce la faccio. Ciò fai, sì. Vietrissima. Vai. Ora mi holda. Ora holda, in serio? 31 in testa? Sì, sì. Vietrissima. Ok, vieni a casa con i calici. Inezza cerca la Napoli. Vi faccio una mazza. Ok. Venti bleu! Ci abbiamo dietro anche, ci conviene andare fu desti dietro però. È qua? Niente. Avemo tantermale. Ma io succedo. Non volevo stilartelo però Tranquilla, fai niente Vai tra, vai tre Mi cura Scrofa di tua madre Da dove? Da qua, da lazy È partito questo, in porta così Non ripristinarli Mi raccomando Gioco dm Ora via tranquilla Tranquilla Guarda questi qua Sono campionando tutti Oh, c'è da me In box, aspetto Ah, sì, sì, qua Arriva Ah, se andavo sopra di loro? Sì Guarda come si sono messi questi 25 Hanno da due craccato 50 bianco Questo è il vostro Viene il chili a camperare così Vabbè, prendilo pure tu, tranquilla Che cos'è? Fermo Tu vuoi? Non do 110 Andalo a prenderlo Sicuro di andare così? Ti vedo che ti vedono dal like però Ah, no, dentro me il cecchino No, penso alla fine Via 30 30 Blu 30 Blu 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 30 Blu Non la condosco Quest'arma Chat Mi sto troppo Abbiamo ancora gente qua sopra di noi Se la safe è lì Se la safe è lì Pagliamo subito sopra La andiamo a prenderla So stronzo Va bene Anche se questi qua Devono Fusare adesso Eh, vediamo Vediamo Se sei da loro ok Ok, è in montagna Vieni, vieni, vieni A prenderla So stronzo Arriva Proprio sopra Mi sperano Deve a prendere like, ma col cazzo No, no Like, no, si è apposta Ci vogliono cecchinare Trovano 25 Blu 38 in testa 25 Blu 25 Blu 25 Se che vogliono prendere la nostra jump Sai Non l'ho già presa in realtà Serio? Qua sotto 109 Bravissima Quella deve uscire? Sì, che blu 29 quello di sinistra 38 Oh mio dio Che spazio Mi è uscito Fatto Che c***o di Guardi di storm Tanto Starman fa un po' schifo Comunque Un po' Easy rotation Dai Ok Ok E' quello che era qua sotto No, cos'ho messato Dai Non tiltare Non tiltare Dopo 38 Ok Ho ciò quello che va indietro Comunque Qua è uscito Ma ha cecchinato a c***o questo Ok, stiamo andando avanti Occhio, sento che chi prenda col cecchino 38 38 Non ho molti maz Ma vado Mi collego qua Brava, l'ho visto Sì, sì Era craccato Bianca, bianca, bianca Guarda Ehi, non mi chiudere Scusami, scusami Perdonami Vabbè E' z pezzo sto game Ehi, non mi chiudere